delle donne, benvenuta alla nostra ospite che è un'autrice di diversi libri, insegnante di lettere classiche e soprattutto fondatrice e madre di una comunità molto particolare che è il Foyer Marie-Jeanne, e adesso capiremo meglio che tipo di esperienza è. Intanto benvenuta e io le chiedo... uno dei suoi libri è questo, Nicole Chivard, Verde come la speranza, un saggio di ecologia cristiana. Perché ha voluto scrivere un saggio sull'ecologia cristiana? Eh bien, il y a deux raisons. Ci sono due ragioni. Deux raisons immediate d'une certaine Immediate façon. in un certo modo. L'expérience, la découverte qu'il y a de véritables problèmes l'esperienza, la scoperta del fatto che ci sono dei veri problemi ecologici, di degradazione, degrado del pianeta, voilà dont nous avons pris conscience dei quali abbiamo preso coscienza au fur et à mesure de notre vie man spirituelle mano et communautaire, con la nostra vita spirituale e comunitaria à partir de la parole de Dieu. e a partire dalla parola di Dio. Mais il y a deux raisons plus stratégiques. Ma ci sono due ragioni più strategiche. C'est que en m'informant sur ce qu'écrivent les écologistes, je me suis rendu Informandomi di compte quello che scrivono gli ecologisti, qu'il y a des mi écologistes un sono peu resa conto idéologues del fatto che ci sono degli ecologisti un po' qui font porter ideologi au christianisme la che responsabilité incolpano de il la cristianesimo dégradation de la del planète, degrado del pianeta, du comportement anthropocentrique del comportamento des êtres antropocentrico humains. degli esseri Ils umani. disent que cela vient Questi de ecologisti notre dicono façon che de pratiquer, d'appliquer questo le comportamento verset deriva 28 dal du premier nostro chapitre modo de la di Genèse, applicare, di qui emploie interpretare le il verbe dominer versetto 28 del primo capitolo pour della Genesi, dove è impiegato il décrire verbo la dominare relation de l'homme à la nature. per descrivere la relazione tra l'uomo e la natura. Bon, je pense que c'est faux, cette Io penso che non è accusation. vero, questa accusa è falsa. Néanmoins, Però ils ont sans aucun doute raison, car hanno in un les certo problèmes senso écologiques ragione, viennent de la création peu à peu du sein de la perché chrétienté, i problemi ecologici vengono d'un dal système fatto che in économique seno et al cristianesimo économique social un sistema qui economico a e sociale généré une dégradation, et cela vient è du nato, sein de la chrétienté, sistema che ha des chrétiens, generato un des degrado, chrétiens, mais e non questo pas du sistema christianisme. viene dai cristiani, ma non dal cristianesimo. Voilà, d'autre part, je voulais Inoltre, je désirais donc essayer de contribuer à éveiller volevo les anche chrétiens contribuire a qui ont été svegliare parmi i les plus lents cristiani à che sono s'éveiller aux stati questions fra i écologiques, più lenti a contribuer justement svegliarsi, à les a éveiller un partecipare peu, alle domande car ecologiche, finalement certaines des critiques des écologistes perché sont justes. alcune critiche degli ecologisti sono giuste. Voilà. Ce qu'il faut dire aussi, c'est que nous, chrétiens, nous pouvons également nous apercevoir des incohérences de certains écologistes noi qui stessi séparent cristiani totalement l'écologie a nostra volta naturelle ci e accorgiamo delle l'ecologie incoerenze degli ecologisti, et là nous di sommes bien certi placés ecologisti pour che voir aussi separano l'ecologia naturale dall'ecologia umana. Et E donc ce siamo livre essaie de... ben situati per vedere che anche essaie loro de- possono essere incoerenti Ce nei n'est pas loro tant un livre d'écologie propositi. chrétienne qu'un livre Questo qui libro veut non donner è à l'écologie des un libro fondements di ecologia chrétiens. cristiana, ma un libro che vuole dare all'ecologia dei fondamenti cristiani. Questo è molto interessante. Io ho visto che nel libro ci sono molte citazioni di testi biblici, di autori cristiani, di ecologisti, insomma c'è molto materiale. In base a che cosa l'ha scelto? Eh bien, j'ai voulu montrer. Les citations sont assez différentes. Le comme citazioni sono vous avez in vu. effetti Et molto puisqu'il y a des diverse, citations, variate. d'écrivains, il y a Ci sono delle des citations de citazioni poètes, il y a des di citations autori, di poeti, d'indigènes, di indigeni aborigeni, di Et il y a des indiani citations de pères de d'America. l'Église. Ci sono dei padri Massimo della il Chiesa, Confesseur, par exemple, Isaac Massimo le il Syrien, Confessore, Saint Jean Isacco de la di Croix, Siria, Saint François de Sales. San Giovanni della Croce, San Et Francesco di également, bien Sales, sûr, des citations de l'Écriture, Ancien Testament et e Nouveau anche Testament. molte citazioni della J'ai scrittura voulu- Nuovo e j'ai Antico voulu- alors, Testamento. à quelle question faut-il que je réponde? Pourquoi ai-je cité qu'est-ce que vous voulez- Cosa- quelle est votre qual è question la vostra exactement? domanda esattamente? Perché ho citato? Qual è la vostra domanda esattamente? Sì, perché in base a cosa ha voluto scegliere questi autori? Per farci capire cosa, in sostanza?
Je pense que c'est important d'abord c'est important d'appuyer, si l'on veut apporter des fondements chrétiens à l'écologie, il est évident qu'il faut s'appuyer sur la parole de Dieu. Et la parole de Dieu est vraiment très écologiste. Le premier écologiste, c'est forcément son créateur, le créateur de la création. C'est le premier écologiste. Et le Saint-Esprit, quand on l'accueille, est celui qui nous donne sur la création une vision d'abord, une vision extrêmement bienveillante qui s'inscrit dans la Genèse, qui nous dit que la création est bonne. Chaque degré d'être est bon. Dieu dit que cela était bon. Et puis l'ensemble de la création, la Genèse nous dit que c'est très bon. Et c'est très important de voir les choses dans l'ensemble, dans une création qui est un ensemble, justement. Et certains pères de l'Église, Saint Maxime le Confesseur, Isaac le Syrien, Saint Jean de la Croix, Saint François de Sales, ont eu cette vision d'une création qui est un ensemble vivant. Ils ont bien reçu ce que dit Saint Paul. Ils ont lu Saint Paul, ils ont lu Saint Jean, et en particulier ils ont lu le premier chapitre de l'Épître aux Éphésiens de Paul et le premier chapitre de l'Épître aux Colossiens de Paul, qui nous dit que la création est un tout parce qu'elle a été créée dans, par et en vue du Christ. In vista del Cristo. E San Francesco di Sales, seguito a San Massimo il Confessore, ci dice che la ragione di essere di tutta la creazione, di tutte le creature, è l'incarnazione del Verbo, del Figlio di Dio, che ha assunto tutta la creazione con la sua incarnazione, con un amore e un'umiltà incredibile. Voilà, il y a d'autres citations, Valérie. Par exemple, Paul Valéry, Bossuet, il nostro poeta francese, Bossuet, il predicatore appena prima che diventasse vescovo, de quelle manière l'Occident, alors pas seulement l'Occident athée, mais l'Occident chrétien, l'Occidente non solo ateo, ma anche cristiano, perché Bossuet è un cristiano, diventerà vescovo. Les problèmes écologiques viennent d'une vision quanto i problemi ecologici vengono da una visione antropocentrica della creazione. Ecco cosa voglio mostrare. Bossuet esalta il genio tecnologico dell'uomo. Combien certains occidentaux ont Volevo été en effet far vedere quanto certi occidentali, alcuni occidentali, siano stati spinti e tentati dalla tecnolatria, e altri siano stati spinti e ispirati dalla ricerca del profitto, Mammona. E allora qui c'è un discorso di stili di vita, cioè va rivisto un po' lo stile di vita che ci sta conducendo poi a tanto stress, a tanta mancanza di equilibrio in sostanza. Voilà. Oui, tout à fait, tout à fait. Parce que, en effet, les questions écologiques, si on veut voir comment elles se sont posées, il y a des raisons de théologie, ci sono comment dire, un peu déformées. Delle ragioni on vient d'en parler un peu. Cattiva teologia, di teologia il y a une deformata, infidélité ma c'è à anche l'éthique évangélique. un'infedeltà, una mancanza di fedeltà all'etica evangelica, perché Gesù è il primo a dirci: non si tratta di vivere, Gesù ci dice, come se fossimo degli orfani, ma vivete in una certa pace, nella fiducia, nella provvidenza di Dio. Non cercate a salvarvi da soli, facendo, costruendo degli oggetti, oppure cercando di acquisire dei soldi per la sicurezza della nostra vita. Gesù ci invita a vivere con una vera fede, una vera speranza, un senso della carità fraterna, della solidarietà. E tutto questo effettivamente dà una pace tanto più grande, perché la vita è più fiduciosa, è più comunitaria, è più nella contemplazione della bellezza della creazione. Questo dà molta gioia. Inoltre, Gesù le souligne lorsqu'il parle du grain de blé. Gesù lo sottolinea quando Gesù parla del chicco di frumento, se cade in terra e non muore non può portare frutto. Questo ci mette nella speranza. La natura è una lezione di speranza.
essa ci dice che l'amore, il dono e anche la morte è sorgente di vita. E tutto questo ci permette di vivere in modo molto più pacifico, con più pace, con più fiducia, nella relazione filiale e vera a Dio, e in modo molto più semplice, che non rovina, che prende cura dei bambini, delle donne, perché la situazione delle donne del mondo da millenni a questa parte è forse il primo colpo grave all'ecologia. Penso che quando qualcuno è una donna, dobbiamo essere molto sensibili all'ecologia. Noi sentiamo bene quanto siamo noi donne più vicine alla natura. E sentiamo quanto c'è nella nostra civilizzazione una pressione contro tutto quello che in noi donne è naturale e diverso dagli uomini. La natura, come la donna la vive e ne è dipendente, non va nel senso dell'efficacia, della rapidità, delle relazioni con la tecnica. I nostri ritmi naturali sono più lenti, sono più legati alla vita delle persone. E quindi tutto questo è stato sfruttato a partire di bisogni che non sono necessità, che non sono in vista dei bisogni delle donne e degli uomini e di relazione vera tra gli uomini e le donne. E la civiltà si è sempre sforzata di cancellare la complementarità. C'è qualcosa che è cambiato nella sua vita? C'è stata una conversione? Ci racconta questo momento, questo cambiamento? Oui, oui. Alors je suis d'une famille extrêmement incroyante. Vengo da una famiglia assolutamente non credente, dal lato paterno, anticlericale, comunisti e massoni. Dalla parte di mia madre avevano un po' più la fede ed è la ragione per cui sono stata battezzata e ho ricevuto la cresima. Per me tutti questi litigi fra le due parti della famiglia sono stati una grazia, perché rapidamente la domanda la più importante per me è divenuta: ma Dio esiste o no? E dopo la cresima, l'indomani della mia cresima, e sicuramente perché avevo paura delle reazioni di mio padre, una volta che uno ha ricevuto la cresima, mio padre pensava che dopo la cresima tutto era finito. Io capivo che una volta cresimati bisognava continuare ad andare alla messa. Ho avuto paura di mio padre e l'indomani al risveglio mi sono detto: tutto questo, la fede cristiana, sono delle storie, non esiste. È la prima volta comunque che mi sono veramente indirizzata a Dio, che ho parlato a Dio e gli ho detto, avevo 11 anni e ho detto a Dio: io penso che tutto questo non è vero, ma vi do un mese per fare un miracolo. Se in capo a un mese non c'è miracolo, non andrò più a messa, perché non voglio dare del dispiacere a mio padre. Ma il Signore mi ha ascoltato, mi ha sentito, perché vedeva che volevo credere. E all'età di 19 anni, 8 anni dopo, il 14 di agosto, dopo molte difficoltà e prove, la difficoltà con il male personale nel mondo, mi rendevo conto che non c'era nessuna soluzione umana, perché altrimenti le soluzioni sarebbero state trovate. Capivo anche che l'amore implicava molta gratuità, una gratuità totale. E mi dicevo: ci deve ben essere una sorgente a questo amore gratuito, e questo deve ben essere Dio, ma non avevo la fede. E quindi, il 14 agosto, avevo 19 anni, non sapevo cosa fosse il 15 agosto. Mi sono trovata come San Paolo, mi sono trovata in una grande luce
Et c'était Marie. Era Maria, au pied de la croix. Ai piedi della Derrière, croce. il y avait son fils qui Dietro c'era suo figlio che moriva sulla croce. Marie, je savais pas trop chi Maria non sapevo bene chi fosse. Là, j'ai su. Ma in quel momento ho saputo, perché questo sorriso era la luce di una misericordia infinita che non poteva venire dalla terra, che non assomigliava a niente di quello che avevo già conosciuto. E allora ho capito che questa misericordia di cui Maria mi avvolgeva, questa misericordia veniva da suo figlio che stava morendo, e io sapevo che era a causa mia. E dunque questo figlio non era semplicemente un uomo, era il figlio di Dio. E così in questo modo ho trovato anche il padre, perché se è figlio di Dio c'è un padre. In Maria ho trovato mia madre, mi ha comunicato la vita, la vera vita, la vita di Dio, il cui centro è il cuore, la misericordia, una bontà divina che trasforma la persona che la riceve. Mi sono sentita capace di perdonare i miei genitori subito, ha cambiato il mio cuore questa cosa. Mi sono ritrovata in ginocchio, piangente, e dicendo mamma, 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 e tutto è cambiato, come se l'intelligenza sia stata illuminata e subito ho voluto darmi a Dio. Tutto è cambiato. E penso che ci sia un legame tra la madre della vita nuova che è Maria e la madre che è la natura, questa matrice, questo grembo matrice che tutta la creazione è, attraverso la quale Dio ci comunica, attraverso la quale creazione Dio ci comunica la vita naturale. Il creatore ci comunica la vita naturale attraverso tutta la creazione. Siamo della polvere di stelle, noi siamo della terra. Adamo è il terroso, colui che viene dalla terra. E Dio ci comunica la vita divina attraverso il suo figlio Gesù per mezzo di Maria. Ecco tua madre, come dice a Giovanni. È toccante questo suo racconto di questa conversione e del messaggio della misericordia, che è quello che Papa Francesco sta anche ricordandoci tantissimo, no? Proprio il discorso di un Dio che è un Padre di misericordia. Nella comunità che lei ha fondato c'è uno stile di vita sobrio, si ritorna al lavoro manuale e ad appoggiare le ginocchia a terra per pregare, è così? Com'è la vita? Alors, notre vie est une vie d'une certaine façon qui essaie d'être fidèle. È una vita che cerca di essere fedele a ce qu'est la tradition de la vie religieuse, alla tradizione della vita religiosa. Da tanti secoli a questa parte pronunciamo come tanti religiosi dei voti di castità, di povertà e di obbedienza. Et puis dans une vie communautaire. E in una vita comunitaria. La vita comunitaria permette una tale mutualizzazione dei beni, di tutto quello che si possiede. Già questo obbliga a essere più sobri, perché non si possiede personalmente dei computer, dei telefoni, dei libri, non ne possediamo personalmente. Inoltre pronunciamo dei voti di castità, di povertà e di obbedienza. E queste tre virtù concorrono, contribuiscono l'una con l'altra per trasformare tutte le pulsioni di possessività, di golosità, di violenza. Mi sono resa conto del fatto che la castità era una grande virtù ecologica. Perché la castità è un modo di consentire con una certa pace al fatto che tutti gli esseri che esistano, non solo gli esseri umani, ma anche le piante e gli animali, consentire al fatto che esistano, non per me, ma esistono perché esistono perché sono buoni. La castità ci aiuta molto
être comme ça des prédateurs. A non essere dei predatori. Donc la pauvreté, voilà, nous aide à ne pas convoiter des richesses, des biens. Et puis alors l'obéissance aide à vérifier en effet que nous cherchons un peu la pauvreté, que nous essayons de grandir en chasteté. Mais il y a plus que cela, puisque quand nous avons découvert le questions ecologiques, quando abbiamo scoperto le questioni ecologiche più profondamente, a partire dal degrado e dalla parola di Dio, soprattutto San nous Paolo, avons choisi des modes de vie abbiamo encore scelto plus dei modi di simples, vita ancora più semplici, encore plus sobres. ancora più sobri. Par exemple, nous ne mangeons de la viande Mangiamo que le la carne dimanche, una volta sola alla parce que settimana, la la domenica, production de viande perché la pèse produzione très di lourdement carne dans les prix pesa écologiques. assai fortemente sull'inquinamento. Nous évitons tous les produits ménagers, Evitiamo tutti i prodotti casalinghi, tous les pesticides, etc. Nous essayons d'employer des moyens naturels, aussi bien pour laver, pour la vaisselle, le linge, pour la fertilité des sols. Et cela demande peut-être parfois un peu plus de travail, parfois, pas toujours. Mais en tout cas, cela économise beaucoup d'énergie. In ogni caso questo permette di economizzare molta energia, pour nous, permette delle economie per noi par rapport à la planète, quoi. E anche di energia per tutto il pianeta. Voilà, nous avons un rucher aussi. Abbiamo un alveare. Cultivons un potager. Abbiamo un piccolo orto agroecologico. E se qualcuno volesse venire in contatto con voi, fare un'esperienza, può farlo? Dove siete esattamente in Francia? Alors, nous sommes en Ardèche, Siamo in Ardèche, le nord de l'Ardèche, il nord dell'Ardèche, près d'Annonay, c'est vicino une a petite Annonay, ville de 25 000 è una habitants, cittadina di 25.000 abitanti, au sud de Lyon. a sud di Lione. De Lyon, il faut prendre l'autoroute qui va vers la Da Lione Méditerranée. si prende l'autostrada che va verso il Mediterraneo e uscire a Chanas. Une bretelle d'autoroute, Annonay, direzione Annonay. Nous sommes à 20 km d'Annonay, dans une Siamo a vallée, 20 km da questa cittadina, assez reculée, Annonay, assez in una sauvage, valle assai distante e selvaggia. à 20 km d'Annonay. C'est très beau, il y a un torrent, il y a un un luogo petit assai torrent qui bello, traverse c'è un piccolo torrente che attraversa il posto dove siamo. C'est la petite montagne. È Mais una cette année, mezza nous avons montagna. eu 5 mois de E neige. quest'anno abbiamo avuto 5 mesi di neve. Et nous accueillons en hospitalité. E accogliamo in ospitalità. Nous avons aussi, nous proposons une session d'écologie l'été. Proponiamo anche una sessione di ecologia durante l'estate. Nous proposons aussi une session de philosophie. Proponiamo anche una sessione di filosofia in Et puis estate. nous proposons 2 retraites par an et proponiamo 2 ritiri, esercizi spirituali predicati di una settimana, 2 per anno, 5-6 giorni, e 6 ricollezioni, sono dei ritiri brevi di un fine settimana, di natura, di argomento spirituale. Siamo in chiusura, le chiedo in chiusura come cristiani possiamo ritrovare uno sguardo contemplativo sulla natura, sulla bellezza e su quanto ci parla di Dio comunque. Ça c'est bien, oui, c'est une très bonne question. Un'ottima domanda. Comme chrétien, come cristiani, in quanto cristiani, ne ho parlato un pochino, ma bisogna ritornare alla lettura con l'intelligenza e il cuore della parola di Dio, in particolare di San Giovanni e di San Paolo. Questo mi sembra fondamentale. Forse anche i passaggi sui gigli dei campi e gli uccelli del cielo che si trovano che troviamo nei Vangeli sinottici, o Gesù ci dice che i gigli dei campi, Salomone in tutta la sua gloria non è mai stato così ben vestito come i gigli dei campi. Si vede che Gesù ha uno sguardo contemplativo. Allora, la parola di Dio, ma anche guardare la natura, frequentare i luoghi naturali piuttosto che i cellulari, gli schermi. Gli schermi sono un grande pericolo quando si vedono i giovani e i meno giovani con lo sguardo fissato su dei piccoli schermi che portano dappertutto con sé, invece di guardare i volti delle persone, dei bambini e la natura. È un problema, bisogna prendere il tempo di guardare la natura.
peut-être aussi cultiver, essayer de cultiver cercare di coltivare dei fiori, qualcosa, un petit peu. Qualche verdura, anche in vaso. E secondo lei, recuperando questo sguardo sulla natura, migliorerebbero le relazioni umane da uomo a uomo? Ah oui, moi j'en suis persuadée. J'en suis persuadée. Oui. Je pense que c'est une petite expérience que nous sommes en train de Penso è un'esperienza, una piccola esperienza che stiamo facendo nella nostra comunità. Nous sommes plus attentifs. Siamo più attenti gli uni agli altri. Avec une chasteté beaucoup plus spontanée. Con una castità ben più spontanea. C'est vital. Perché sappiamo che è vitale di essere attenti a tutto ciò che ci circonda, alla vita, al bene di coloro che ci circondano, attenti al bene della terra, attenti al bene della terra. Il fatto di essere attenti al bene della terra ci aiuta a essere attenti al bene dell'altro, a quello di cui ha bisogno. E poi sono dei bei soggetti di conversazione. Molto bene, siamo proprio in chiusura. Adesso io ringrazio Nicole Chivard veramente per questa bella conversazione. Ricordo che ha scritto diversi libri usciti proprio da pochissimo: Verde come la speranza, saggio di ecologia cristiana per la San Paolo e conversazioni sulla fede, che sono delle sue conversazioni tenute a una radiofoniche, quindi tenute a una radio proprio sull'approfondimento della fede. Bene, io ringrazio anche Davide che ci ha aiutato nella traduzione simultanea e tutti voi che ci avete seguito. Grazie allora Nicole, veramente, per essere stata ospite nostra, e con La Voce delle Donne ci vediamo come sempre la prossima settimana.